All'inizio ci facemmo una promessa. Avremmo vissuto in perfetta armonia con la natura. Molly e John sono molto felici oggi. La nostra fattoria sarà qualcosa di speciale. Pensavano che fossimo dei pazzi. E forse... avevano ragione. Avevamo dei piani. Ma la natura aveva i suoi. John, vedo un sacco di fumo da qui. È l'incendio più basso mai registrato in California. È davvero troppo. La Terra tornava in vita. Quest'uovo è davvero grande. Le difficoltà avrebbero reso il nostro sogno ancora più vivo. La Terra tornava in vita. La Terra tornava in vita. L'altra tornava in vita.